Quando in campo scendono due leggende in rosso, come Liverpool e Manchester United, vincere significa più di 3 punti. Vuol dire battere il nemico più temuto, l'avversario di sempre. It's like the brothers who hate each other. That's what it's like. Because and they won't talk to each other. But they don't realize that they're very similar. They're still brothers and they're very similar. Se qualcuno conosce Liverpool è soprattutto per 2 motivi, e il primo di sicuro sono i Beatles. Allora, questo è un gioco praticamente. Devi indovinare quali erano i Beatles nella foto di gruppo della scuola. In realtà erano i Beatles all'inizio. Poi hanno fatto una selezione, una scrematura, e da 400.000 sono rimasti qua. Hanno fatto il casting. Hanno fatto il casting. Nella storia dei Beatles c'è davvero quella di Liverpool. Il loro successo è quello della città, che rinasce negli anni 60. E quando loro se ne vanno, anche la fortuna sembra a poco abbandonare il luogo che li ha visti crescere. The atmosphere in here is very good. We've got to keep everything quiet in here because they all round here, they like singing and dancing. But no banging on the tables anymore. The mid-80s, obviously Liverpool were on top of everything and Heysel happened. And that was a real, real sad moment for the city. And then at the end of the 80s with Hillsborough, it wasn't a good decade for the city. Anfield è la casa del Liverpool, il luogo dove sono difesi i ricordi più belli legati alla storia del club, ma dove vengono anche tenuti vivi quelli più dolorosi, come testimonia il memoriale che commemora le vittime di Sheffield. Per ricompensare la fedeltà al club, nel 1906 il proprietario del Liverpool, John Holding, e il segretario, John Kina, decisero di far costruire una nuova tribuna su Walton Brack Road, in grado di accogliere un numero maggiore di tifosi. L'intenzione era quella di onorare la memoria di alcuni soldati originari della zona di Liverpool che morirono nella collina Spion Kop il 24 gennaio 1900 a Natal, in Sudafrica, durante la guerra anglo-boera. Così cominciò la leggenda della Kop di Anfield.